nonostante la malinconia per tempi felici che non tornano e non vanno mai via si è soli senza solitudine quando si fa l'abitudine alla distanza dei corpi e alle presenze del cuore qualcuno qualcosa si aspetta trascorsi questi strani tempi speranza flebile come brezza che dirà da nuvole di tristezza come una promessa a tempi migliori come quando non è primavera e si sente l'odore dei fiori